Graci dalla sera lo stagno argentato di vie luminose si fregia sono pensieri di luna silenzi riflessi di stelle hanno orecchi gli alberi e voce le fronde sono fatui i sogni danzano in punta di piedi il cerchio intorno al fuoco cercando e solco l'orma nella luce dell'alba sulle ceneri spente Claudico il passo nell'autunno che stormisce foglie di parole mute sulla lingua cadono dalla bocca planano sul non detto coprono vuoti dov'è inaridito il seme aspetto l'inverno il silenzio degli anni che coagulano le ferite dell'anima Ascolto il suono dell'anima chiave dorata trasparente scrigno appoggiato sul confine si schiude come fiore toccato da rugiada voce sua dente pervade la mente mi abbandono galleggio nell'infinito accordo che è la vita un ritmo lentamente sale prende comanda scioglie succhia rigetta risucchia tutto si confonde e volo volo in alto e guardo guardo in basso e vedo vedo dentro di me Grazie Grazie Grazie